gatto e del topo che diventò suo amico. Letto da Eleonora e Giona. Mix spinse con la testa e l'aria gli restituì un'allegria che credeva perduta. Max, dimmi cosa vedi. Vedo un tetto enorme, più che enorme. Deve essere il tetto più grande del mondo. E ci sono due tipi che salgono in alto, molto in alto. E nel cielo vedo un uccello che vola veloce e si lascia alle spalle due linee bianche, come cotone. Anche se guardandole meglio, più che cotone, direi che sembrano due ringhe di crema bianca e dolce. Oh sì, in effetti sono due righe di quella crema deliziosa, deliziosissima, che c'era sulla torta di compleanno di Max. I due amici esplorarono il tetto. Mix posava le zampe dove gli consigliava Max, che aggrappato forte al suo collo gli indicava le giunture fra le tegole, la vicinanza del bordo e la grondaia piena di polvere e foglie secche. Max, siamo molto vicini al bordo? Eh sì, in effetti ci stiamo avvicinando parecchio. Parecchio. Si vedono i bidoni della spazzatura giù in strada. È meglio fare qualche passo indietro, Mix. Max, i bidoni, se ricordo bene, sono in un vicolo e di là c'è un altro tetto, vero? In effetti di là c'è un altro tetto e poi un altro. E un altro ancora. Vuoi volare, amico mio? Oh sì, volare. Ho sempre desiderato essere un topo volante, il topo più volante del mondo. Ma noi non abbiamo le ali. Che tristezza tremenda non avere le ali. Mix chiese al suo amico di ascoltarlo attentamente, di osservarlo dai baffi alla punta della coda e di dirgli quante volte il suo corpo li separava dall'altro tetto. Io direi che se mettiamo insieme sei gatti come te, sei gatti grandi e forti, uno dietro l'altro, potremmo fare un ponte che arriva all'altro tetto. Ah, che tristezza, vedo un solo Mix, ce ne mancano cinque. Mix, il gatto cieco dal profilo greco, avanzò con cautela finché le sue zampe anteriori non toccarono il bordo del tetto. Tastò il vuoto e poi arretrò, con gli stessi movimenti precisi. E ora, Max, quante volte il mio corpo ci separa dal bordo? Due volte, Mix. In effetti, dal punto dove siamo adesso, al vicolo, ci sono due Mix. Senza contare i baffi che sporgono parecchio in fuori quando ti sei affacciato al bordo. Sali, amico, e tieniti forte. Quando il topolino si fu accomodato sul suo collo, con le zampette ben aggrappate al pelo sotto le orecchie, Mix agitò la coda con energia, lasciò che un calore lontano gli invadesse i muscoli, si avvicinò quasi strisciando al limite fra il tetto e il vicolo, spostò lentamente il peso sulle zampe posteriori, aspettò che tutta l'energia che lo affratellava ai grandi felini, alla tigre, al leone, al giaguaro, lo inondasse e poi saltò, allungandosi come una freccia. Fu un volo breve, ma Mix sentì l'aria passargli sul muso, l'eleganza delle proprie zampe anteriori pronte ad atterrare, l'inebriante libertà di sapersi ancora capace di balzare da un tetto all'altro. E quando avvertì di nuovo una superficie solida sotto i cuscinetti, ringraziò il topolino che gli prestava gli occhi. Scusa, Gio.